Con il termometro che oggi ha toccato i 38,9 è Treviso la città più calda del Veneto in questa giornata che vede raggiunto il picco della quarta ondata di calore, ma secondo i dati ARPAV, se si considera la combinazione temperatura più umidità, la massima percepita nel capoluogo della Marca è stata di 47,9. Ancor peggio è andata ai comuni padovani di Masi e Galzignano con una massima percepita di 48,6 ed in questa situazione di caldo torrido preoccupa la siccità. Piave Servizi, che gestisce il servizio idrico nei comuni di Sinistra Piave, continua a garantire la regolarità dell'erogazione, ma invita tutti i cittadini a non sprecare questa risorsa adottando una serie di comportamenti virtuosi. Il fatto che il servizio venga garantito in maniera ottimale non vuol dire che non ci debba essere estrema attenzione da parte di tutti ad evitare gli sprechi della risorsa idrica, perché anche un solo litro può servire, soprattutto potrà servire in futuro. E quindi l'appello mio è quello a non utilizzare l'acqua potabile per irrigare i giardini, per irrigare le colture, per lavare la macchina e per tutti quegli utilizzi che non sono conformi. Non riempire piscine o vasche ornamentali, raccogliere e riutilizzare il più possibile l'acqua potabile, ad esempio quella del lavaggio di frutta e verdura, può essere reimpiegata per bagnare i fiori. Un servizio idrico che sia resiliente passa attraverso una responsabilità che è collettiva, perché l'acqua è di tutti e quindi anche la responsabilità sul corretto utilizzo deve essere di tutti. Ricordiamoci sempre che quando apriamo il rubinetto di casa, quella che facciamo scorrere è un'acqua che è acqua da bere, non è solo acqua da lavarsi.